Con una doppietta di Mazzeo, il Palazzolo batte il Sambiase e riscatta lo scivolone di Vallo della Lucania contro la Gelbison Cilento. Calabresi al tappeto, malgrado una buona prova. Palazzolo pericoloso alla mezz'ora con Ike, che scambia con Aperi e lascia partire un tiro che sfiora il palo. 3 minuti più tardi, giallo-verdi in gol. Lancio di Lopizzo da centrocampo per Mazzeo, che addomestica la palla, supera un avversario e batte Desio con un rasoterra angolato. Al 46esimo l'attaccante di casa sfiora il raddoppio con un tiro dal limite dell'area che si stampa sulla traversa. La rete della sicurezza è rimandata alla ripresa. Il Sambiase infatti non infastidisce quasi mai gli avversari e al 26esimo subisce la seconda marcatura realizzata da Mazzeo su punizione dal limite. Il suo è un gran gol. Il fantasista Lio è l'ultimo degli ospiti ad arrendersi e alla mezz'ora impegna ancora Scordino su palla inattiva. L'ultima emozione del match è questo tiro di Lopizzo che al 36esimo non va distante dalla traversa. Per la squadra allenata da Orazio Pidatella, una vittoria importante in chiave salvezza. Dopo la sosta di campionato, il Palazzolo riprenderà il suo cammino dalla trasferta di Cava dei Tirreni contro la Procavese.